Dopo la notizia di ieri di positività di alcune giocatrici della pallavolo femminile della SEAP Aragona e di alcuni componenti dello staff, che per fortuna non sono stati in gran numero, per cui la SEAP andrà a disputare la partita con la futura Volley di Busto Arsizio. La scure del Covid si abbatte anche sulla Pro Favara. La società giallo-blu, impegnata nella preparazione in vista della ripresa del campionato, ha dovuto sospendere le attività a causa di un focolaio riscontrato nel gruppo squadra con la positività di alcuni tesserati. Ad annunciarlo è stato lo stesso club di Favara in una nota stampa. A causa della positività di un gruppo di tesserati, la SSD Pro Favara 1984, si legge nella nota, ha disposto lo stop degli allenamenti. La società in queste settimane ha alzato il controllo sul gruppo squadra, predisponendo anche un controllo a tappeto con testi rapidi a ogni rientro dei giorni di pausa, nonostante ogni forma di prevenzione. Tra i quasi 1000 contagi registrati a Favara, adesso si aggiungono anche quelli di un gruppo di tesserati. In questi giorni saranno altresì sanificati tutti gli ambienti dello stadio Bruccoleri, come ad esempio lo spogliatoio, l'infermeria e altri spazi comuni. Intanto la sfida tra le prime della classe si farà. Agrigento sfiderà Bisceglie al Palamoncada il 20 gennaio alle ore 20:30, recuperando il match annullato per motivi legati al Covid della squadra pugliese. In classifica si avvicina Salerno a quota 20, ma Agrigento e Bisceglie rimangono saldi in testa alla classifica a quota 22. Quindi domenica la Fortitudo andrà a Cassino per sfidare la Virtus prima del big match di giovedì prossimo.